c'è ok amore bello tiger guarda quanto è bello è bello coccolone bellissimo è buono con tutti quanti con i gatti con tutto è buono piccolino cucciolino grandino deve fare un po di ginnastica andiamo su andiamo su andiamo su andiamo a mangiare andiamo su andiamo su andiamo su andiamo andiamo su andiamo su andiamo su andiamo su andiamo su vieni tiger dai zoom zoom grazie grazie grazie